Famelico e insaziabile, il Dio di tutte le guerre ha partorito un nuovo mostro. Per annientare il pianeta dallo spazio ed eclissare i soli e le lune, si nutrirà del sangue di ogni essere vivente, muterà il DNA delle specie e degli habitat, trasformerà i ghiacciai in deserti, laghi in paludi, gli oceani in melma, fiumi e torrenti di fuoco, piogge di ceneri, uragani di polveri e fumo, il quinto cavaliere dell'Apocalisse, vestare dell'Uocausto, elogio della follia e della morte. Basta, dai, per il mio ragazzo. Basta, dai, per il mio ragazzo.